Musica Voglio augurare con tutto il cuore un buon Natale a tutti i napoletani, a tutte le donne e gli uomini della nostra amata Napoli, ai tantissimi turisti che mai come in questo anno ci hanno fatto il privilegio di trascorrere le festività natalizie nella nostra città. Un Natale di armonia, di pace, di fratellanza, di solidarietà, di vicinanza ai più deboli e anche per recuperare un po' di ossigeno e di forza per continuare in questo cammino del riscatto della nostra città. E' bello vedere Napoli che mette al centro della sua azione l'umanità, il cuore, la solidarietà, la persona. Ecco la rivoluzione napoletana, la persona al centro di ogni azione, in tutti i quartieri. Ancora una volta orgoglioso di poter trascorrere questo Natale nella nostra città, nella mia città, da sindaco di Napoli. Dalla città e nella città in cui ho deciso di vivere, che adesso faccio il sindaco e comunque sempre e solo Napoli. Buon Natale a tutti! Buon Natale a tutti!